Dritta, braccio teso. Sì, sì. Alto! Larmi! Presenta! Colpa della baionetta. Bravo. Sul stomaco. Inno Giuditta Triumphans in onore della battaglia di Corfù.
L'armi. Presentar. Out. Rappresentanza in armi, primo reggimento fanteria Veneto Reale, 12 fucilieri, 2 sottufficiali, un tamburo, 2 alfieri, pronti per la rassegna. Onori al primo cittadino della città di Venezia, nostra capitale. Nulla. Armi, cartera.
Popolo Veneto, popolo veneziano! Buon San Marco a tutti! C'est con gran soddisfazione e orgoglio finalmente poter festeggiare San Marco, il giorno di San Marco, in piazza di San Marco e sigare tutti insieme viva San Marco! San Marco! San Marco! Grazie di essere venuti a questa prima festa vera per il patrono di chi che ancora crede e spera. Col cuore che batte San Marco tutto l'anno e non solo al cuore. Perché per costruire un futuro dobbiamo da ricordarsi quella che sia la nostra storia. E alcuni altri se vogliamo dare la continuità di quella storia. Grazie al nostro protettore, grazie al nostro leone arato, grazie a San Marco. Con l'onore di verse sta parentesi che è un'ora ma che è significativa, perché sarà la prima per tutti i prossimi anni a venire. Quindi cerchiamo di dare quella che da sempre ne contraddistingue nella nostra storia, dare un significato di cultura a quella che sia la nostra continuità. Soltanto essendo il passato e coscienti della nostra grande cultura invidiata nel mondo, potremo costruire il nostro futuro. E il nostro segno sarà sempre quello che da sempre ne ha protetto. Dalla battaglia dell'Epanto prima a dopo, c'è sempre nel nome e per San Marco. Adesso voglio sentirvi tutti insieme e dopo continueremo col programma. Voglio sentire, ma forte, forte, perché non avevo da farvi sentire solo a tutti i muri di Venezia, ma a chi che in alto si deve guardarne, è il nostro patrono, tutti insieme, partena, parmal! Partena, parmal! Partena, parmal! Viva Venezia! Viva il Veneto! Viva la gente veneziana! Viva la gente veneta! Adesso continueremo qua cultura, ci prepareremo meglio per i prossimi anni, andremo a imparare quella un poco alla volta, quella che sia la nostra, magari di rispetto, musica veneziana, ok? Quindi quest'anno accettiamo, vi dico solo che alla fine dell'evento, che sarà l'inno a San Marco, e in quel momento voglio vedervi tutti, mano al petto, onori al patrono e cantare tutti insieme l'inno di San Marco. Concludo dicendo che finalmente che abbiamo voltato pagina, che abbiamo portato democrazia, festeggiare ancora se possibile, grazie all'uomo che ce l'ha permesso, grazie al nuovo sindaco di Venezia, che l'ha voluto con forza. Adesso continuiamo con la musica, vi prego di dimostrare forza culturale nell'accettare i brani. Erano quelli che erano al repertorio del grande coro e della grande orchestra della Fenice, che orgogliosamente ci rappresenta, fa parte della nostra cultura, anche questa la cultura che continua. Abbiamo il più grande coro, la più grande orchestra, quindi apprezziamo quello che viene suonato, ma soprattutto ci saranno due interventi che inframmezzeranno la musica, uno di Edoardo Rubini che ci racconterà la leggenda del Boccolo
e spero che tutti che avete regalato il bocco ai mamme, ai fidanzati, ai sorelle e chi per chi la ganca all'amante, va bene? E dopo l'avvocato Renzo Fogliatta che farà una breve storia sul nostro santo patrono San Marco. Chiuderà il sindaco, colui che ha permesso oggi questa festa, Luigi Brugnaro, e alla fine del suo intervento, mi raccomando, mano al petto e tutti assieme canteremo l'inno a San Marco col coro della Fenice, che ringrazio a nome vostro. Grazie e buona festa a tutti, continuiamo! Viva San Marco!